Passo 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 Occhio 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 Trova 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 Bicicletta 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 Coraggioso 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 Scarpe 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 Capre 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 Marrone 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 Piatto Passo Occhio Trova Bicicletta Coraggioso Scarpe Scarpe Capra Capra Marrone Marrone Viaggio Viaggio Piatto Piatto Nonna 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 Insegnante Insegnante Matita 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 Tacquino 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 Sopra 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 Arrendere Arrendere Dormire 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 Aiuto Affamato Affamato Nonna Insegnante Matita Tacquino Tacquino Sopra Sopra Arrendere Arrendere Dormire Dormire Zanzara Zanzara Aiuto Aiuto Affamato Affamato Aquilone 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 Caccia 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 Maiale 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 Cravatta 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 Pisello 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 Desta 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 Grigio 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 Arrabbiato Arrabbiato Aspro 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 Verde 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 Cravatta Pisello Destra Grigio Arrabbiato Aspro Verde Vivere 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 Umano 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 Scrivi Scrivi Abiti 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 Assetato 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 dire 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 vedere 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 pazzo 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 prima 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 mostrare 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 vivere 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 umano umano scrivi scrivi abiti abiti assetato assetato dire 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 vedere vedere vivere perere faze perere ma ed o s mostrare volpe volpe libro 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 notare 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 fermare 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 grido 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 votazione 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 aspettare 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 sbaglio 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 assente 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 volpe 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 libro libro notare notare fermare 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 grido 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 votazione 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 aspettare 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 gonna sbaglio sbaglio assente chiamata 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 giardino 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 restare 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 pasto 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 bisogno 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 musculo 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 soffio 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 sognare sognare pesce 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 spingere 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 chiamata chiamata giardino giardino restare restare pasto pasto bisogno bisogno muscolo muscolo soffio soffio sognare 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 pesce pesce spingere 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 amore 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 gesso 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 Prendere in prestito? Genitori. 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 Dispessore. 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 Passaggio. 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 Insieme. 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 Astuccio. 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 Testuccio. Tesoro . Tesoro . tesoro cane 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 amore amore gesso prendere in prestito genitori dispessore passaggio passaggio insieme insieme astuccio tesoro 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 cane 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 buco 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 trasportare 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 l pagare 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 Ridere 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 Lieto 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 Imparare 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 Di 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 Memoria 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 Buco Buco Eroe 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 Trasportare Trasportare Animale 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 Pagare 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 Ridere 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 Lieto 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 Imparare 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 Di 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 Memoria Memoria Gatto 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 presto segreto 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 mucca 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 segreto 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 ascolta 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 righello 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 guardia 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 padre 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 colore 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 presto presto segreto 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 bucca bucca ujin segreto guardia Guardia Padre Padre Colore Colore Pranzo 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 Asciutto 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 Serratura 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 Rana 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 Dente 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 Enorme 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 Piede Dito del piede Dito del piede Catturare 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 Asciutto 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 Catturare Dente Catturare Catturare Trigione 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 Odiare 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 Linguaggio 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 inviare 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 bere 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 acquistare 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 risposta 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 seguire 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 triste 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico squalo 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 LINGUAGIO INVIARE BERE ACQUISTARE RISPOSTA SEGUIRE SEGUIRE TRISTE TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO SQUALO SQUALO CONSERVARE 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 GIALLO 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 FIORE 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 POTATA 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 VENDERE CONIGLIO COLLA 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 CORRERE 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 crescere prendere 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 conservare giallo giallo fiore fiore patata patata vendere vendere coniglio coniglio colla colla correre correre crescere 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 prendere prendere riempire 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 stivali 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 spazzola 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 amico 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 arrivo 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 bella giovane naso naso costa costa riempire stivali stivali spazzola amico arrivo arrivo bomba bomba bella bella giovane giovane naso costa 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 nuvoloso nuvoloso pepe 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 male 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 pane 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 nero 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 cucina dipingere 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore pantaloni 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 il petto Il petto Nuvoloso Pepe Pepe Male Male Pane Pane Nero Nero Cucina Dipingere Dipingere Parte inferiore Parte inferiore Pantaloni Pantaloni Programma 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 Zucchero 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 Grazie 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 Forte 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 Lug Vittoria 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 Doolce Dolce Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Giocare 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 Programma Programma Zucchero Zucchero Grazie Grazie Porta Porta Forte Forte Tartaruga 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 Vittoria Vittoria Dolce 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 Dietro a Dietro a Giocare Giocare O Rompere O Rompere O Rompere O Rompere Contare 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 solo valle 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 coppia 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 facile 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 ancora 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 volare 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 paura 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 sandwich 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 o rompere rompere contare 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 solo solo pal mondo valle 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 Coppia. Coppia. Facile. Facile. Ancora. Ancora. Volare. Volare. Paura. Paura. Sandwich. Sandwich. Pollo. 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 Ciotola. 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 Pollice. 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 Raccogliere. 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 Contro. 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 Visita. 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 punto coltello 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 su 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 danza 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 pollo pollo ciotola ciotola pollice pollice raccogliere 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 punto coltello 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 ginocchio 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 veloce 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 marco giu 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 malato malato autunno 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 riso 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 piangere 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 guidare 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 ginocchio ginocchio conoscere conoscere veloce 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 stomaco stomaco giù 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 malato malato autunno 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 guidare ponte ponte tirare tirare sedersi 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 presto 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 tritare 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 studia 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 brutto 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 forbici squillare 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 Debole Ponte Ponte Tirare Tirare Sedersi Sedersi Presto Presto Tritare Tritare Studia Studia Brutto Brutto Forbici Forbici Squillare Squillare Debole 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 Avere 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 Invitare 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 Presente Invitare Presente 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 Piace Sporco Sporco Collo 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 Stare in piedi Stare in piedi Indossare Indossare Cantare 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 Giacca Giacca Avere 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 Invitare Invitare Presente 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 Piace Piace Sporco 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 Collo Collo Sporco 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 giacca leggere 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 farfalla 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 riposo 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 lento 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 grande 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 esame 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 dare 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 poliziotto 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 mucca serpente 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 leggere leggere farfalla farfalla riposo riposo lento lento grande grande esame esame dare dare poliziotto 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 Speranza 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 Ufficiale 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 Infornare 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 Leone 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 Nipote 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 Nel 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 Zio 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 Argento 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 Tenere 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 Magro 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 Speranza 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 Ufficiale Ufficiale Infornare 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 Leone Leone Nipote Nel Nel Zio Zio Argento Argento Tenere Tenere Magro Magro Aula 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Partire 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 Povere Sfinire Sfinire finire povero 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 disegnare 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 mangiare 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 osso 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 corto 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 aula aula il giro il giro partire partire finire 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 povero povero disegnare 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 mangiare mangiare osso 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 Mossa. Mossa. Cena. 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 Adesso. Adesso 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 Preoccupazione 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 Interruttore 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 Palcoscenico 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 Giro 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 Aereo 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 Maiale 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 Mossa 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 Cena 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 Adesso Adesso Aereo Preoccupazione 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 Interruttore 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 Preoccupazione sangue maiale parlare mano alto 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 barbiere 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 han ladera han ladera han ladera han ladera sia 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 Difficile. Blu. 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 Caldo. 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 Piede. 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 Parlare. Parlare. Mano. Mano. Alto. Alto. Barbiere. Barbiere. Hanedra. Hanedra. Sia. Sia. Difficile. Difficile. Blu. Blu. Caldo. Caldo. Piede. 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 Caramella. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Uso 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 Immagine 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 Messaggio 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 Saltare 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 Pensare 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 Volere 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 Ottenere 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 Indietro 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 Caramella Caramella Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Uso Uso Immagine Immagine Messaggio Messaggio Saltare Saltare Pensare Pensare Volere Volere Ottenere Ottenere Indietro Indietro Chiaro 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 Acqua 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 Gioia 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 Parimento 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 Povimento Calzini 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 Morire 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Pulito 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 Scusa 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 Viola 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 Chiaro Chiaro Acqua Acqua Gioia Gioia Povimento Povimento Calzini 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 Morire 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Molire Pulito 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 Scusa Scusa Viola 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 capire figlio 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 aquila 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 camminare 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 figlie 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 uovo latte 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 spalla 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 friggere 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 verdura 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 capire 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 figlio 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 aquila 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 camminare camminare figlie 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 uovo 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 latte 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 spalla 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 friggere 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 dentista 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 bolire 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 piccolo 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 venire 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 lungo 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 orologio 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 punto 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 vecchio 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 arretrato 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 bene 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 dentista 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 bollire bollire piccolo piccolo venire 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 lungo lungo orologio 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 punto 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 vecchio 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 arretrato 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 bene bene corpo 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata amaro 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 prima colazione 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 cappello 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 bagnato bagnato torre torre insegnare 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 gli sport gli sport gli sport dito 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 corpo dai un'occhiata dai un'occhiata amaro amaro prima colazione prima colazione cappello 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 bagnato bagnato torre torre insegnare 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 gli sport gli sport dito dito attraverso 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 Ventoso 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 Fortuna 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 Elefante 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Orecchio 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 Dopo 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 Lode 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 Romanzo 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 Attraverso Attraverso Ventoso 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 A buon mercato. Orecchio. Orecchio. Dopo. Dopo. Manzo. Manzo. Lode. Lode. Romanzo. Romanzo. Madre. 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 Gomito. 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 Cucinare. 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 Godere. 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 Costoso. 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 Gama. Sesss. Femmina Lavoro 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 Gamba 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 Lezione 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 Fresco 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 Madre Madre Gomito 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 Cucinare Cucinare Godere Godere Costoso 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 Femmina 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 Lavoro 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 Gamba Gamba Lezione Lezione Fresco Fresco Foresta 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 Pregare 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 Appena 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 Fumo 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 Provare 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 Orgoglio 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 Pieno Cibo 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 Fabbrica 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 Foresta Foresta Pregare Pregare Appena Appena Fumo Fumo Molto Molto Provare Provare Orgoglio Orgoglio Pieno Pieno Cibo Cibo Fabbrica Fabbrica Penne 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 Pelle Lavaggio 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 Taglio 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 Dado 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 Medico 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 Moneta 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 Freddo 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 In giro In giro In giro In giro Uccidere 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 Basso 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 Pelle Pelle Lavaggio Lavaggio Taglio Taglio Dado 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 Medico Medico Moneta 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 Freddo Freddo In giro In giro In giro Uccidere Uccidere Basso Basso Turno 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 Famiglia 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 Infermiera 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 Guarda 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 Vivo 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 Selvaggio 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 Viso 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 Raccontare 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 Mettere Menzogna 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 Turno Turno Famiglia Famiglia Infermiera Infermiera Guarda Guarda Vivo Vivo Selvaggio Selvaggio Viso Viso Raccontare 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 Mettere Mettere Menzogna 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 Forchetta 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 Tutte Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due cura pompiere pompiere nonno nonno braccio braccio all'uno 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 chiedere chiedere forchetta forchetta modificare modificare tutti e due tutti e due mela mela cura cura pompiere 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 nonno nonno braccio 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 all'uno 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 all'uno